Buonasera a tutti, benvenuti, ci siamo, siamo in orario, sono 20:40, mercoledì 11:12, oddio, 11:12, l'anno sta finendo, siamo pronti per iniziare un nuovo anno, per partire già 2025, cosa ci aspetta 2025? Quali sono le nostre aspettative per 2025? Bon, come sempre, ogni settimana siamo qui riuniti per parlare sul libro degli spiriti. Sappiamo che per essere, che siamo un spirito, una vivenza in un corpo, vivendo in un corpo in questa terra, pianeta e scuola. Quindi per essere qui dobbiamo capire chi sono, da dove sono venuta, cosa sono venuta a fare, dove vado, come posso parlare di medianità e di spirito se io non conosco la base, che è giustamente le informazioni, come si dice, basilari, no? Come il nome già dice, la base, da dove, cosa esiste di concreto. E con questo abbiamo questo studio di mercoledì che ci insegna, che ci dà una diretta di cosa possiamo aspettare, no? Di noi stessi, del nostro movimento di evoluzione in questa terra. Con questo iniziamo la nostra lettura oggi, la lettura per inizio, preghiera per inizio delle riunioni. Marica, mi leggi per favore? Sì, certo. Preghiera all'inizio della riunione. Noi preghiamo il Signore Dio Onnipotente di mandarci spiriti buoni per assisterci, di allontanare quelli che potrebbero indurci in errore e di concederci la luce necessaria per distinguere la verità dalla menzogna. Allontanate, Signore, anche gli spiriti malevoli, incarnati o disincarnati, che potrebbero tentare di gettare fra di noi la discordia e di distoglierci dalla carità e dall'amore per il prossimo. Se qualcuno tentasse di introdursi qui, fate che non trovi accoglimento nel cuore di nessuno di noi. Buoni spiriti, che vi degnate di venire a istruirci, rendeteci docili ai vostri consigli. Allontanate da noi qualsiasi pensiero di egoismo, orgoglio, invidia e gelosia. Ispirateci l'indulgenza e la benevolenza verso i nostri simili, presenti o assenti, amici o nemici. Infine, fate sì che, attraverso i sentimenti da cui saremo animati, noi possiamo riconoscere la vostra salutare influenza. Donate ai medium, cui darete l'incarico di trasmetterci i vostri insegnamenti, la coscienza della santità della missione che è stata loro affidata e della gravità dell'atto che essi stanno per compiere, affinché agiscano col fervore e il raccoglimento necessari. Se nell'assemblea si trovano persone attirate da altro intendimento che non sia il bene, aprite loro gli occhi alla luce e perdonateli come noi li perdoneremmo se venissero con intenzioni malevole. Noi preghiamo in particolare lo spirito protettore della casa Seme di Luce, Sant'Agostino, e anche le nostre guide spirituali, di assisterci e di vegliare su di noi. Così sia. Grazie, così sia. Prego. Ok, amici, adesso andiamo al nostro Kardecpedia. Prendiamo Kardecpedia. Kardecpedia, sappiamo che lì possiamo trovare tutti i libri di Kardec che guardano alla vita spirituale, alla vita dello spirito. Tutte le domande che ha fatto lui a questi spiriti che si sono presentati per la codificazione di questo compendio meraviglioso che è il libro degli spiriti. Che ci sono tutte le domande, tutte le risposte a quali noi, come esseri incarnati, possiamo avere dubbi riguardo alla nostra vita. Quindi lì ci sono risposte praticamente per tutte le domande riguardo alla mia vita in spirito.
Oggi noi siamo nello studio del libro, aspetta, ho aperto troppo. Siamo nel libro quarto, Speranze e Consolazione. Abbiamo visto capitolo 1, Pene e gioie terrene. Adesso siamo nel capitolo 2, Dolore e gioie future. Siamo nell'item 997, no? Nella domanda 997 di questo capitolo, che è, vedete? Riuscite a vedere la mia condivisione? Sì. Sì? Espiazione, pentimento, abbiamo visto tutte queste domande che sono venute prima, che sono state molto ben, come si dice, studiate da ognuno di noi. E adesso 997, 997, no? Mi Confermo. correggi per È favore? giustissimo, grazie. È questa? Giustissimo, il capitolo è espiazione e pentimento, il paragrafo. Ok, quindi ci siamo. Sì. Adesso facciamo la lettura di questo, vediamo gli spiriti. Riuscite a vedere bene? Sì? Sì. Ok. Sì. Paolo, mi leggi tu per favore? Certamente. Paolo, Paola, non avevo capito, scusa. Posto. Ah, uguale. Ok. Vediamo spiriti di una evidente inferiorità, eppure accessibili ai buoni sentimenti e toccati dalle preghiere che altri fanno per loro. Come si spiega che altri spiriti, che dovrebbero ritenere più illuminati, mostrino una durezza e un cinismo sui quali nulla può trionfare? La preghiera è efficace solo per gli spiriti che si pentono. Quelli che, spinti dall'orgoglio, si ribellano a Dio e persistono nei loro errori, esasperandoli, fanno come gli spiriti infelici. Su costoro la preghiera non può niente e non potrà niente fino al giorno in cui una luce di pentimento non si manifesterà in loro. Vedere il numero 664. Non si deve perdere di vista che lo spirito, dopo la morte del corpo, non si trasforma subito. Se la sua vita è stata riprovevole, è perché egli era imperfetto. Pertanto la morte non lo rende immediatamente perfetto. Può persistere nei suoi errori, nelle sue false opinioni, nei suoi pregiudizi, finché non si sarà illuminato con lo studio, la riflessione e la sofferenza. Grazie, grazie Paolo. Qual la riflessione, qual pensiero possiamo trarre da questa domanda? Ma è interessante le ultime righe perché spiegano bene un meccanismo che a volte almeno soprattutto prima di conoscere la dottrina di Allan Kardec e tutta quella dello spiritismo, si pensava che ci fosse una sorta di quasi illuminazione o comunque disincarnando ci fosse una vista, un'onniscienza, una comprensione più alta. Invece no, questo mi sembra molto più ragionevole e la spiegazione è sensata, nel senso che non è che ci possano essere salti o evoluzioni non meritate e non frutto del lavoro. C'è una continuità in cui la differenza è che quando si è incarnati si può lavorare, possibilmente per il bene, ma si possono compiere gli errori, quindi bisogna fare attenzione a lavorare per il bene. Successivamente si rimane con il livello che si era raggiunto. Ovviamente anche dopo qualcosa può accadere, però è soprattutto prima che dice può persistere finché non si sarà illuminato con studio, riflessione e sofferenza. Quindi comunque sia, c'è da fare. Per quello che poi spesso si legge, si sentono le testimonianze degli spiriti che ci illuminano, dicendo che poi si viene a richiedere una nuova incarnazione, perché ci si rende conto degli errori commessi, ci si rende conto di quello che ci manca quando arriva almeno il pentimento e quindi si chiede la possibilità di tornare a lavorare per migliorarsi. Quindi è veramente interessante. Adesso mi ricordo anche nei alcuni punti precedenti c'era un po' questa descrizione che insomma è qua quando si è incarnati che bisogna lavorare
perché poi dopo comunque ci si porta il livello che abbiamo raggiunto finché eravamo qua. Bravissimo, proprio questo, Paolo. E questo è quello che dico, questa coscienza, ma dove troviamo questa informazione e la conoscenza su questo? Se no, esattamente in questi libri che sono stati dettati direttamente dagli spiriti dell'aldilà, no? Che vediamo gli esempi nei libri di Chico, il libro Renúncia. Questo libro Renúncia, che è un romanzo dettato dalla vita reale di questi personaggi che lì sono tutti, hanno esistito, no? Lì c'è un racconto di questo gruppo che sono reincarnati insieme e per un scopo comune, ma 13, 14 secoli dopo, quando si reincontrano, cadono ancora nel stesso errore. Ossia, noi tante volte passiamo tanto tempo per riuscire a capire dove dobbiamo cambiare. La preghiera, una cosa semplice, tante persone fanno la preghiera, io prego, ma nulla risolve. Ovvio di no. Perché si preghi con quella ansia, si preghi in un momento come si dice, di rabbia, di disperazione, grazie. Si preghi in un momento di disperazione, si preghi in un momento di rabbia, si preghi lì. Certamente questa preghiera non va, no? E la differenza di avere un risultato di una preghiera quando si prega con come si dice qua, la preghiera è efficace solo per gli spiriti che si pentono, ossia nel caso di un perdono, di chiedere perdono, di fare qualcosa di diverso. È lì che dobbiamo sentire proprio il nostro cuore. Ehi, ho visto che c'è la manina. Eccoci qua. Allora, due cose. Seguendo il ragionamento di Paolo, mi aggancio a lui con un'idea, una cosa molto semplice, che sì, si vede che gli spiriti hanno una determinata evoluzione graduale, sia quando sono incarnati, ma anche nel piano spirituale, perché non c'è stagnazione solo nel piano spirituale quando uno disincarna che rimane lì come era prima, c'è sempre una sorta di evoluzione grazie, grazie alle preghiere che ci possono essere, che ti possono liberare un pochettino da queste catene, da questa nebbia che è intorno. E grazie comunque alla spiritualità amica che ti aiuta, perché abbiamo visto anche abbiamo letto in vari libri e visto nei film che gli spiriti quando vengono portati nelle colonie spirituali hanno anche la possibilità di lavorare e di studiare. Quindi c'è un'evoluzione proprio riguardo anche lo studio, il lavoro sul piano spirituale. E l'altra cosa, mi aggancio a Caterina con questa riflessione che stava facendo riguardo alla preghiera, facendo un collegamento, se volete, possiamo leggere la domanda 664 che riprende qua questo item, perché è molto interessante, che tratta nella domanda 664 se è utile pregare per i morti. E così rimaniamo, secondo me, in tema e facciamo un piccolo joint. Allora, è utile pregare per i morti e per gli spiriti sofferenti? E in questo caso, come le nostre preghiere possono procurar loro sollievo e abbreviare la loro sofferenza? Hanno esse il potere di influire sulla giustizia di Dio? Quindi una domanda abbastanza articolata. Rispondono così. La preghiera non può sortire l'effetto di cambiare i disegni di Dio, ma l'anima per la quale si prega ne prova sollievo, perché ciò è una testimonianza dell'interesse che le si offre e perché un infelice è sempre sollevato quando trova delle anime caritatevoli che hanno compassione del suo dolore. D'altra parte, con la preghiera lo si spinge verso il pentimento e il desiderio di fare ciò
che si deve per essere felici. È in questo senso che si può abbreviare la sua pena, se da parte sua egli coopera con la sua buona volontà. Anche questo è molto interessante. Questo desiderio di miglioramento, sollecitato dalla preghiera, attira verso lo spirito sofferente degli spiriti migliori che vengono a illuminarlo, consolarlo e dargli speranza. Gesù pregava per le pecore smarrite ed egli vi dimostra così che voi sareste colpevoli se mancaste di fare per costoro ciò di cui hanno maggiormente bisogno. Eccoci, era Esatto. questo a cui mi volevo agganciare, perché comunque il potere della preghiera sulle persone, sugli spiriti disincarnati è molto molto forte, molto intenso. Ovvio, lo spirito nel momento in cui sente questa carezza, se non ha più questa vibrazione brutta, se non rifiuta più in modo amaro questa dolcezza che gli arriva, un po' per volta si apre e da lì passa a vibrare in modo diverso e passa a cambiare leggermente un po' per volta. Esattamente, questo è 664, vedete sulla tela? Sì, Sì. Sì. La preghiera non può sortire l'effetto di cambiare i designi di Dio, ma l'anima per la quale si prega ne prova sollievo. E quindi questo è importantissimo ricordarsi, perché Chico já disse esattamente muito chiaro che le preghiere di una madre spalancano la porta del cielo. Aprono, rompono tutte le porte del cielo. Perché? Perché una madre quando prega per un figlio, per un parente, ma principalmente per i figli, quel sollievo arriva. La preghiera ha questo potere di portare la medicina giusta per le ferite dell'anima. E tanti spiriti escono dalla condizione dove sono nell'umbral por conta delle preghiere che sono fatte per quegli spiriti. Vi ricordate il nostro lar? La preghiera di quella signora per André? Anche se lui non la meritasse, lei pregava per lui, perché nel suo cuore lui era un uomo buono. E lì ha aiutato lui, era l'unica che ha pregato per lui, neanche i suoi parenti hanno pregato per lui quando è morto. E lei sì. Quindi quella ragazza che era nell'ospedale, nella parte di guarigione, di cura, il nostro là, che riceve nella tela grande la preghiera della sua madre. Vi ricordate? Che viene fuori la tela gigantesca con la madre che pregava per lei. Ossia, tutte le preghiere arrivano sopra come una grande tela per quelli che sono nell'aldilà. Per questo, non solo per quelli che sono nell'aldilà, ma anche quelli che sono qui, perché sappiamo che l'influenza spirituale, ossia questo contatto spirituale, può essere fatto da incarnati a incarnati, da incarnati a desincarnati, da desincarnati a incarnati e da desincarnato a desincarnato. Quindi il contatto esiste sempre. Qualche altra osservazione? Paolina? Sì, mi faceva un po' specie infatti quella affermazione della domanda che abbiamo letto, che le preghiere non servono se non sei pentito. In realtà nessuna preghiera va perduta, quelle fatte con il cuore e con sentimento giusto. Chiaro che se uno si mette lì a dire anche 50 Ave Marie senza pensare a quello che fa, quelle vanno perse, ma quelle dette con il cuore vanno a segno. Comunque anche in Jefferson si è visto, lui ne ha combinate d'ogni, però alla fine la preghiera della nonna ha fatto la differenza.
Quindi nessuna preghiera va persa, secondo me. Nessuna preghiera va persa. La preghiera non può sortire l'effetto di cambiare il disegno di Dio Questo è quando certo. è determinato. Ma tante volte cosa sono i miracoli? Sino Sì, quando Dio cambia la la storia. sorte. Esatto. Quindi dobbiamo immaginare che Dio non è fisso, non ha delle leggi, regola che non cambiano. L'unica cosa che non cambia è la legge di causa e effetto, no? Ha detto io ci salvo, io ci do il miracolo, ma comunque quello che hai fatto dovrai riprendere, dovrai prendere la strada nuovamente e cercare di migliorare, di chiedere scusa. In questo momento sì, la preghiera fa effetto e le preghiere sono sempre benvenute. Ma dettagli, Paolina, anche quelle signore, quando pregano, quelli di certo modo, l'energia che Sì. esce di quella è un mantra, diventa un mantra. La energia che esce di quello mantra, perché loro sono tutti lì, anche se il pensiero non è lì, ma la energia che loro in quel cerchio creano in quel momento è usata come medicina della spiritualità. Ogni tipo di energia è usata sempre dalla spiritualità per gli spiriti necessitati. È una gran consolazione. Sì, sì, perché loro non sprecano nulla e si valgono di ogni momento dove sono 2 o 3 riuniti il mio nome, io in mezzo a loro sarò. Quindi questa energia che escono di questa preghiera, anche se loro sono lì solo per il compromesso di essere, fanno parte di un mantra a quale l'energia che si produce è usata. Ok, amici? Bom, torniamo alla... Là vado io a cercare adesso perché qui con mouse... C'è ancora Ale che aveva chiesto parola. Ale, E andiamo Ciao alla a tutti. 9. La, ciao. la preghiera è comunque uno dei sistemi più potenti per comunicare con Dio. Quindi la sua azione la fa. Poi ognuno ha il suo modo di pregare, però intanto prega e non fa altro. Quindi vuol dire che se prega, se è lì che sta pregando è perché sa che c'è un qualcosa o la preghiera ha un'azione. È ovvio che sempre l'energia, parlando di energia, è quello che ci metti come, come spinta per questa preghiera. Però comunque chi riceve, chi Dio sa queste cose e quindi capisce benissimo che da parte di quella persona può fare quello e quindi ovviamente sono convinto che accetta quel tipo di preghiera nel suo significato e quindi se può cambiare qualcosa la cambia e se no, se il disegno è quello, comunque la sua preghiera l'azione la fa. Io almeno la vedo così. Sì, sì, è proprio una fondamenta c'è sempre, perché è sempre utilizzata. Nulla nella creazione si perde. Grazie, Ale. Espiazione e pentimento, Caterina. Ok, 998. Il mio mouse mi fa... Ok, Grazie. grazie a te. 998. Ok. Leggi tu, Henry, per favore. Sì.
L'espiazione si compie allo stato fisico o nello stato di spirito? L'espiazione si compie durante l'esistenza fisica attraverso le prove alle quali lo spirito è sottoposto e nella vita spirituale attraverso le sofferenze morali legate alla condizione di inferiorità dello spirito. 999. Il pentimento sincero durante la vita è sufficiente per cancellare le colpe e far sì di ottenere la grazia di Dio. Il pentimento contribuisce al miglioramento dello spirito, ma il passato deve essere riparato. Appena detto. Sì. 999A. Se in seguito a ciò un criminale dicesse che dovendo in ogni modo espiare il suo passato non ha necessità di pentirsi, che cosa avverrebbe di lui? Se insiste nel pensiero del male, la sua espiazione sarà più lunga e più penosa. Ok. Qualche dubbio di quello che abbiamo letto? Ma un'osservazione solo nella 998 riguardo l'espiazione e cambia tipologia in un certo senso quando quando lo spirito è incarnato e quando è disincarnato, perché come ci spiegano qui, quando lo spirito è incarnato lo fa attraverso delle prove alle quali lo spirito è sottoposto, quindi è un'esistenza di prova, di fatica, di sofferenza nell'espiazione fisica. E invece nel piano spirituale è diverso, c'è una sofferenza, ma una sofferenza morale, non è più fisica quanto lo era prima, perché lo spirito soffre per la sua condizione di inferiorità, ma per la comprensione della sua condizione di inferiorità, di quello che ha fatto di male. Vedevo un po' questa sfaccettatura da evidenziare. Esatto. E poi le altre... Comunque l'espiazione no? esiste nei due campi, sia spirituali che quello di rimanere sull'umbral, quelli che rimangono sull'umbral preso a se stessi, nel stesso egoismo, nel stesso ego, nel stesso sentimento, e che non vogliono cambiare o quando accettano l'opportunità di reincarnarsi, la espiazione è quella delle difficoltà della vita. Le difficoltà sono esattamente le prove che neanche sempre sono espiazione, perché prove e espiazione sono diversi. Prova è quello che devo passare. Espiazione è la prova che non ho superato. Ok? Dobbiamo sempre distinguere queste cose, perché prova io devo proprio passare. Se io sono spirito ribelle, se io non accetto quella prova, se io mi lamento, se io peggioro ancora di più il mio stato della prova, la prova diventa espiazione, che è più lunga e più dolorosa. Ok? No caso 999 abbiamo visto pentimento sincero durante la vita è sufficiente per cancellare le colpe e far ottenere la grazia di Dio. Nel caso di cancellare la colpa, no. Ma ci dà sempre il sollievo che abbiamo l'opportunità di tornare e essere assistiti con tutte le opportunità di superare quella prova o quella sofferenza. No caso di Dimas, il ladro che è stato crocifisso con Gesù, c'erano due ladri, uno a destra e uno a sinistra. E Dimas, che era un ladro, era uno che aveva fatto tanto torto nella vita, ha chiesto a Gesù di portare con sé, di perdonarlo e di portarlo nel reino del Padre. E lì Gesù ha detto sì, ti dico che ancora oggi sarai con me nel reino di mio Padre. Questo per dire, non è che ha perdonato i peccati di Dima, ma lo ha dato l'amore di un padre quando un figlio si pente di quello che ha fatto.
o pentimento di cuore, come è il caso di Dimas, è stato sufficiente perché Gesù lo abbracciasse con tutto l'amore e gli desse una nuova opportunità. Ok? La 99A abbiamo visto un criminale dicesse che doveva in ogni modo espiare il suo passato, lì voglio dire, già che la mia mamma, se arrivo in ritardo, mi picchierà lo stesso di 5 minuti, arrivo con un'ora di ritardo. 5 minuti o un'ora mi picchia lo stesso, quindi arriverò con un'ora di ritardo. E questo è un pensiero ancora infantile, a quale è sempre stato così, capisci? E lì posso dire che è una verità, è la nostra incoscienza ancora. La 1000 domanda 1000, mamma mia, siamo nella domanda 1000. Paolina? Possiamo fin da questa vita riscattare le nostre colpe? Sì, riparandole, ma non crediate di poterle riscattare con qualche privazione puerile o facendo delle donazioni dopo la morte, quando non avrete più necessità di nulla. Dio non tiene conto di un pentimento sterile, sempre facile, e che costa solo la fatica di battersi il petto. La perdita di un dito mignolo realizzando un servizio cancella più colpe che il supplizio del cilicio subito per anni, senza altro scopo se non se stessi. Il male si risarcisce solo col bene e la riparazione non ha nessun merito se non colpisce l'uomo nel suo orgoglio, nei suoi interessi materiali. Che gli serve a sua discolpa restituire dopo la morte i beni male acquisiti quando gli diventano utili e di cui ha approfittato? Inutili e di cui ha approfittato? Che gli serve la privazione di qualche piacere futile e di qualcosa di superfluo se il torto fatto agli altri resta il medesimo? Abbiamo un sacco. Che gli serve, infine, umiliarsi davanti a Dio se mantiene il suo orgoglio davanti agli uomini? Grazie Paolina. Prego. Guardate che oggi ogni domanda di questa è una conferenza. Quella prima sulla preghiera si può fare una conferenza sulla preghiera gigantesca. Dopo le altre anche su questa prova e espiazioni e ancora di più, ma loro sono molto chiari. Questi spiriti non hanno mezze parole, non lo so se oggi abbiamo già una maturità di capire molto chiaramente quello che vogliono dire e quindi ci colpisce direttamente nella consapevolezza di quello che dicono, no? Sì, sembra all'apparenza più facile, nel senso che sono concetti che a forza di essere rivisti e ripetuti e seguiti con l'esempio entrano per forza, perché comunque il concetto, il forte concetto è la responsabilità personale. Se tu vuoi andare avanti, devi prendere in spalla i tuoi errori, lasciarti indietro orgoglio, egoismo e tutto quello che c'è di male e andare avanti. Non si può pensare che con un colpo di spugna, così come la confessione, che dicono tu vai lì, dici i tuoi peccati, vai fuori, dici due Padre Nostro, sei a posto. No, cioè, no, non c'è indulgenza, non c'è niente che ti tolga dalla tua responsabilità, se non io, chi? Io e basta. E questo è il riassunto. Bravissima. Cosa ci fa pensare questa prima parte lì? Sì, ma non crediate di poter scattare con qualche privazione puerile, ossia, smetto di mangiare cioccolato. Io smetto di mangiare cioccolato, fanno delle promesse, smetto di fumare, ma non è a Dio per cancellare i miei peccati, come hai detto tu. Vado lì, mi confesso, faccio 2 preghiere
e sono libera di quello che ho fatto, no? Fare delle promesse, fare delle, come un tempo si faceva, che erano le offerte, no? Sacrifici, i famosi sacrifici nell'Antico Testamento. Cos'erano se non per cancellare, per chiedere scusa, offro a Dio per i miei peccati, per i peccati dei miei figli, offro nel Tempio l'animale, no? Già non siamo più in questo periodo, quindi dono tutti i miei beni, quando io morirò donerò tutti i miei beni. Ovvio, non mi serve nell'aldilà, adesso decido donare. Perché ci sono tante chiese, in ogni quartiere c'è una chiesa, e erano chiese private. Perché la gente lasciava i soldi per lavarsi la coscienza, sperando, o magari anche credendo, e quindi così di guadagnarsi il paradiso, comprarsi più che guadagnarsi, comprarsi il paradiso. È così. Ma è che è così ancora adesso, parecchio. Esatto, è così che vediamo tutte queste costruzioni delle chiese, delle cose materiali, che pensando che costruendo in questo modo sto comprando un mio terreno in cielo. Figurati che in Brasile una chiesa, una volta, già vi ho raccontato su questo, ha aperto una immobiliare, la immobiliare del cielo, e vendeva terreno in cielo. Ha venduto un mucchio di terreno. E le persone uscivano di lì con un foglio, ma non sto parlando del secolo, non sto parlando della Medievo, sto parlando di 30 anni fa, 20 anni fa, 30 anni fa, fino a quando hanno denunciato, sono arrivate lì e hanno chiuso tutto. Ma comunque immaginare che ancora oggi ci sono persone che credono che possano comprare un spazio in cielo per quando morirà è strano. Io credo che sia più più che un credere quello, penso che sia una questione di non aver voglia di faticare, di pigrizia. Cioè, come far, per carità, le preghiere, come abbiamo detto, valgono sempre, però uno viene da me e mi fa dire la messa e poi non va neanche a messa, cioè fai pregare gli altri, prega tu, prega tu, anche se devi rinunciare ad andare in qualche posto, ma è la tua dimessa, sei tu che l'hai chiesta, è il tuo parente, prega tu. Cioè, non puoi delegare un altro. No? Hai anche pagato, ma pensa che só per il fatto di pagare non ha bisogno Sì, di esserci. appunto, hai anche pagato, paghi e non puoi lavarti così la coscienza dando dei soldi. Ma comunque secondo me è ancora così tanto, nel senso che comunque io non ho voglia di faticare e mi procuro quello che voglio pagando oppure delegando qualcun altro, oppure cioè, sempre la strada più facile, no? È un po' la politica di oggi, che tutto bisogna avere tutto subito e facilmente, più facilmente possibile. Esatto. O importante in tutto ciò, penso, è avere questa coscienza di che noi non siamo più dentro di quegli schemi che dobbiamo proprio stare attenti, ma non possiamo neanche giudicare perché queste persone risponderanno, come dice qua, a un Dio che ha tutto preso nota, ha preso nota di tutto, sa tutto e ha la legge di causa e effetto. Come dice qua, la perdita di un dito mignolo realizzando un servizio cancella più colpa che il supplizio del silicio subito per anni. Ossia, si frustrare, si togliere la pelle, fare del male, non è gradito a Dio, ma se io perdo la vista, se durante la mia vita qua, se io perdo una mano, perdo un braccio, perdo qualcuno, perdo una parte del mio corpo e accetto questo come prova,
Io sto riscattando una legge di causa e effetto. E anche se non ho coscienza di questo, il modo che io accetto quello che mi succede, io cancello quello che è esattamente la mia prova. Avete capito questa interessante questa postura lì? Sì, qui si vede anche il livello e l'elevazione di uno spirito nell'ignoranza, tra virgolette, nell'ignoranza della dottrina. Se uno non conosce e accetta con rassegnazione e con tranquillità quello che succede, ha uno spirito che anche inconsapevolmente è già avanzato. Ok, bravissima. Ma anche non essendo tanto avanzato, vediamo questo nelle persone più umili, quando accadono delle tragedie, loro accettano molto più facilmente che quelli che sono più pregiati e hanno una vita di orgoglio e vanità. Accettano molto, anche senza capire, lo accettano, no? Forse perché sembra, cioè chi ha tanto sembra che venga derubato, no? Defraudato di qualcosa che gli spettava di diritto. Invece una persona che fa forse una vita più morigerata, più umile, ha più la coscienza di quello che deve essere il modo di vivere, no? Dell'umiltà, del sacrificio, delle prove della vita. Sì, sì, è vero. Paolo, grazie Paolina. Paolo? Sì, questo passaggio e anche i commenti che facevate mi hanno fatto venire in mente un passaggio del Vangelo che, se non sbaglio, era il Vangelo del giorno di un paio di settimane fa. Comunque è quello in cui Gesù, osservando il tesoro del Tempio, cioè dove i fedeli andavano a mettere le monete all'ingresso del Tempio, vede che c'è la vedova che mette a 2 monete e le mette entrambe. Ed è meno rispetto ad altri fedeli più ricchi che mettevano magari delle offerte più grandi, ma che per loro erano il superfluo. È proprio la parola è la stessa che viene usata lì, viene indicato che mettevano il superfluo, qualcosa che in realtà non andava a toccargli effettivamente, mentre invece lui dice, questa signora, questa vedova ha messo più di tutti quanti perché ha messo tutto quello che aveva. E nel commento che avevo sentito di questo passaggio del Vangelo era interessante perché veniva fatto notare, lei aveva 2 monete e mette 2 monete. Avrebbe potuto benissimo dire ho 2 monete, una la tengo per me e una la metto lì dentro. E invece l'ha messa entrambe. Ovviamente è da prendere non solo dal punto di vista economico, materiale, ma anche ho del tempo, questo tempo come lo impiego? Ma un po' mi diverto, un po' studio, oppure lo dedico a quello, ho le energie fisiche, comunque sia, ci sono tante cose che noi possiamo sacrificare, cioè rendere sacre, dedicarle alla nostra evoluzione spirituale, che sono dei beni che abbiamo, che sono fisici, di energia, di capacità, di tempo, e dobbiamo chiederci, ma ne sto tenendo un po' per me per farne un uso sbagliato e un po' lo dedico lì, o lo dedico tutto come ha fatto la vedova che aveva 2 monete e 2 monete ha messo? Bravo, l'obolo della vedova, Sì. bellissimo, molto ben ricordato. Grazie Paolo. Marica? Allora, no, io volevo fare un piccolo appunto su questa frase che mi sembra veramente molto importante, che dice che il male si risarcisce solo con il bene. Secondo me questo bene dovrebbe essere con la B maiuscola, nel senso che non è soltanto dire faccio una cosa positiva per neutralizzare quello che ho fatto di male, quindi è il positivo che neutralizza la negatività. Qui si tratta di fare un qualche cosa che vada a riparare esattamente te stesso, cioè quindi il tuo male originario, che può essere l'orgoglio, che può essere l'attaccamento ai beni materiali. Quindi deve essere un bene che preclude anche un cambiamento totale di atteggiamento, non solo fare una cosa per compensare.
ma cambiare l'atteggiamento in sé, che sarebbe la radice del male, cioè del problema che ha creato il male. Ecco, quindi mi sembrava una cosa molto, molto profonda. Ecco, non si tratta solo male e bene, si tratta di qualche cosa di più, cioè si tratta di qualcosa di più elaborato, tra virgolette, che deve accadere per poter fare in modo che la riparazione avvenga. Ecco. È vero. Grazie Marica. So tu in questa frase che gli serve a sua desculpa restituire dopo la morte i beni male acquisiti. Qui sta parlando dei beni materiali. È ben chiaro perché se io rubo una cosa, mi arricchisco con la vita malsana di un'altra persona, facendo lavorare troppo o non pagando bene quella persona, usufruindo, sfruttando, non usufruindo, sfruttando di quella persona per arricchirmi, qui dici che serve a desculpa? Quando sto per morire dico desculpa e restituisco. Dopo che muoio dico no, questo qua deve andare a fulano di tal perché lo so che gli ho fatto male. Quindi qui è bene male acquisiti e parla di bene. Quando tu parli del bene con B maiuscolo, di un torto che abbiamo fatto a qualcuno, ok, o giusto è io reparo quel torto e cerco di non fare novamente lo stesso torto. Per esempio, un esempio che la spiritualità ha dato una volta è stato sull'aborto. Se io non posso e non sono in grado di non commettere quegli atti o per ignoranza o per infantilità o per come si dice quella parola disperanza, no? Desispero, come hai detto. Disperazione, Devo scrivere questa parola che non mi viene mai. Disperazione. Disperazione. E quindi è una parola che mi manca sempre. Se io commetto un atto come questo per disperazione, ho sempre un attenuante e un aggravante. Ma in questo caso, cosa dice la spiritualità? Figlia, cerca da adesso andare a prendersi cura dei bambini malati, di bambini in situazioni di disagio, andare a una casa che raccolgono bambini di strada, cerchi in ogni modo di servire a causa di questi bambini. Perfetto. E questo fino a quando prenderai coscienza di che caso succeda novamente, tu non commetta lo stesso errore. Non è che io vado lì, adesso mi prendo cura dei bambini, faccio tutto per i bambini, aí rimango incinta e abortisco novamente. Non funziona in questo modo. Certo, dobbiamo solo distinguere la differenza di una cosa e un'altra, ma la riparazione è sempre benvenuta. Ok? È sempre benvenuta. Prendersi cura di un anziano, io ho trattato malissimo la mia madre o i vecchi della mia famiglia, li ho trattato male. Quando prendo coscienza, cosa faccio? Mi dedico all'asilo dei vecchi, mi dedico a fare bene agli anziani, a curare gli anziani, a prendersi cura degli anziani. Perché è un modo che io ho trovato di ripagare, non è la parola giusta, ma di tornare a fare un atto di bene per quello che è stato male. Ok? È questo che parla questo paragrafo in relazione a quello. Di chi gli serve privazione, dobbiamo cambiare il libro. È un capitolo, questo capitolo qua, questi item che siamo noi, è lunghissimo, ha tanto da sviluppare, da dire, da conoscere, che è questo, espiazione e pentimento.
che possiamo, dopo lo studio, rileggere, riprendere, rileggere con calma, prendere nota di ciò che non siamo riusciti a sviluppare, perché è sempre molto bello. Andiamo sulla via della luce. Stiamo quasi finendo il nostro studio di Sulla via della luce, questo bellissimo libro che parla della storia, fa un relato della storia dell'umanità, desde l'inizio dei tempi fino ad oggi. Noi siamo nel capitolo, vedo solo il capitolo, inizio 24, lo spiritismo e le grandi transizioni. Abbiamo visto l'estinzione della schiavitù, il socialismo, ristabilendo la verità, difessione della Chiesa Cattolica, lotta rinnovatrice, l'America e il futuro, e adesso siamo a Gesù. Emmanuel adesso ci parla su Gesù. Andiamo a leggere. Chi c'è che non ha letto ancora? Chi non ha letto ancora? Aspetta. Vale? Io non vedo, sono piccolino qua. Allora, Grazie, mi leggi per favore. certamente. C'è un movimento senza precedenti di armi e munizioni nel mondo. Sarebbe iniziato in questo momento? No, la corsa agli armamenti del XX secolo è iniziata prima della battaglia di Port Arthur nel 1904. Le industrie belliche raggiungono picchi imprevisti, i campi sono spopolati, gli uomini si radunano nelle zone di concentrazione militare, aspettando il nemico, senza sapere che l'avversario è nel suo stesso spirito. L'Europa e l'Oriente costituiscono un vasto campo di aggressione e terrorismo, ad eccezione delle repubbliche democratiche, che si vedono costrette a importanti programmi di riarmo di fronte al Moloch dell'estremismo. Dove sono i valori morali dell'umanità? Le chiese sono imbavagliate da ingiunzioni di ordine economico e politico. Solo lo spiritismo, prescindendo da tutte le garanzie terrene, fa lo sforzo tremendo per mantenere accesa la luce della fede. In questa fragile barca dell'uomo ignaro del suo glorioso destino, una barca che minaccia di tornare alle correnti della forza e della violenza, lontano dalle piaghe illuminate della ragione, della cultura, del diritto. Grazie, grazie Vale. Torniamo all'inizio. Qui, per arrivare a Gesù, e tutto il movimento che Cristo ha fatto e fa ancora per tenerci sulla via giusta. C'è un movimento senza precedenti di armi e munizioni nel mondo. Abbiamo visto la quantità di arma che si vende, la quantità di arma che si produce. Questo è la dimostrazione della nostra inferiorità. Perché immaginare in un mondo come il nostro, fatto di esseri umani, uni uccidere gli altri, togliergli un pezzo del proprio corpo, questo vuol dire fare una strage, indipendentemente di essere bambino, donna, uomo, vecchio. Quindi questo per dimostrare la nostra inferiorità. Sarebbe iniziato in questo momento questa corsa armamentista? No. La corsa agli armamenti del XX secolo è iniziata prima della battaglia di Port Arthur. Cosa è Port Arthur? Questo Port Arthur è un porto nella Cina, che lì, durante questa data 1904, 8 e 9 di febbraio di 1904, gli aerei giapponesi, la flotta giapponese ha attaccato la flotta russa, ossia vuol dire che già avevano tantissimi armamenti per iniziare una grande guerra fra di loro.
por conta della dominazione di quelli pesto, di quelli porto della Cina, perché la Russia non c'era come arrivare al mare e ha preso esattamente quelli porto cercando di tenerlo. Giappone non si è sentito adagio con questo e semplicemente è andato lì a bombardare. La industria bellica raggiungono picchi imprevisti, ossia di lì avanti iniziano tutte queste produzioni ancora di più di armamenti. I campi sono spopolati, ossia sono tutti devastati. Gli uomini si radunano nelle zone di concentrazione militari, aspettano il nemico senza sapere che l'avversario è nel suo stesso spirito. Chi è che può distruggere noi stessi? Chi è il nostro più grande avversario? Gesù diceva, no? Disse, abbiate paura non di chi uccide il vostro corpo, ma di chi uccide la vostra anima. Gesù ha lasciato questo chiaro, perché? Perché io posso essere preda di qualcuno che mi tortura, che mi fa male al corpo, ma la mia anima, appartenendo a me, io sono, essendo cosciente della mia anima, io posso non lasciarmi trascinare. Ma il mio peggiore nemico sono io stessa, perché sono io che coltivo in me l'odio, la rabbia, la voglia di vendicarmi. È chiaro questo? Quindi devo stare attenta non a che un altro fa a me, ma a quello che sento io riguardo a quello che un altro mi fa. Perché anche se mi tolgono una perna, una gamba, un occhio, la mia anima può restare e può cercare di avere una consapevolezza non lasciandomi trascinare e uccidere e perdere la mia reincarnazione. Senza sapere che l'avversario è nello suo stesso spirito. È il mio spirito che coltiva tutto l'odio, rabbia e tutto ciò che fa avere la guerra. Ok? Ale? Ho capito, grazie della bella spiegazione, ma ho capito bene perdere la sua reincarnazione? Cioè, cosa significa perdere la sua reincarnazione? Vuol dire che non si reincarna più? O... non ho No, capito. Ah, perdere ecco. quelli momenti presenti della reincarnazione. Non Ah, sono ok. riuscita a evolvere perché mi è stata data l'opportunità di venire su questa terra. Quando Grazie. io lascio il mio spirito, perché sono io mio nemico, perché io posso avere una zona di guerra, ma in quella zona di guerra io non ho bisogno lasciarmi entrare nello spirito della guerra, perché il mio spirito è libero, il mio spirito ha la libertà non di fare in quel momento ciò che voglio, ma di mantenere la mia integrità anche se io sono violata. Ho capito. E Sì, se sì, io, come coincidência, lo studio anteriore del libro degli spiriti. sì, è chiaro. Perché se io mi lascio trascinare dall'odio, da rabbia, io finisco per trasformare una prova in espiazione. E praticamente perdo questa opportunità perché contraio nuovi debiti. È chiaro? Pronto?
Sì, è chiaro, avevo tolto l'audio per non disturbare. Sì, è chiaro adesso. È caduta la linea o mia o loro. No, no, ho staccato io l'audio solo. Sì, è chiaro, almeno Capito? per me è Perché chiaro. io vengo qua, Ale, per una prova. Sì. Invece di compiere e zerare quella prova, io contraio nuovi debiti. Contraggo. Contrago, grazie Marica. Contrago, grazie Marica. Io contrago nuovi debiti. Così Avete non finisco capito? più. Mm. Per questo, per più difficile che sia la nostra vita oggi, se io ho un matrimonio che non è quello che volevo, se io ho la famiglia a quale non mi sento appartenente, se io ho difficoltà nel mio lavoro, passo delle difficoltà nel mio lavoro, tutto questo, Chico dice, tutto passa. Sia i momenti buoni, perché teniamo nell'anima, sia i momenti difficili. Se lo superiamo, diventano anche merito. Se noi non superiamo, diventano espiazioni. Quindi tutto è passaggero. Dipende sempre del modo che io vedo le cose. Perché è un mio spirito responsabile, non un altro, né quello che un altro fa a me. Sì. È, è chiaro. Volevo ancora chiederti una cosa, ma cioè, quindi in teoria è molto semplice, perché in quel momento lì, quando capita qualcosa, uno dovrebbe avere chiara la visione che è solo un momento passeggero. Sì, E- hai detto una cosa bella, importante più che bella. Io devo avere la coscienza di chi è passaggero, perché sì, è lì che entra il libro degli spiriti, entra il Vangelo, con la differenza di quelli che credono nella vita dopo la vita e quelli che non credono che la vita continua. Hai detto una cosa importante, perché se io credo che la vita continua, io riesco a affrontare le mie difficoltà. Anche non conoscendo la reincarnazione, perché sono qui, ma se io non so che la mia vita qui è un passaggio che continuerà, è più semplice. Non dai peso a quello che sta capitando, più di tanto. Non do il peso di quello che sta capitando, esattamente. Perché se io mi fisso in quel momento nella mia difficoltà, io aumento ancora di più la mia difficoltà di accettare quello che sta accadendo. Hai detto una cosa importante per distinguere, per fare questa differenza. È chiaro questo? È chiaro. Quindi, più che mai è importante che io capisca che la vita continua. E che la mia responsabilità del futuro è oggi. Perché il mio futuro sarà quello che sto piantando oggi. E che io oggi, fino adesso, sono stata risultato di ciò che ho vissuto in passato. Ok? Manine? Ci sono manine o no? Io. Paolina. Io. Sì, volevo dire che oltre alla bellezza del che tutto passa, come dice San Paolo nella lettera ai Romani, tutto concorre al bene. Quindi ogni cosa che succede, che ci succede, per quanto può essere brutta, non può che avere un fine buono, così per noi stessi e così per l'umanità di ieri e di oggi.
quindi anche questo pezzetto qua che dice gli armamenti e tutto quanto, lì per lì è tutta una tragedia, ma se uno crede nella vita futura e che tutto davvero concorra al bene, che il fine ultimo è la felicità che Dio promette, non può che essere così, non può che essere l'accettazione di un presente anche se è difficile. Non è una cosa scontata, perché quando capitano le tragedie poi sì, c'è un bel da dire, ok, la prossima vita andrà meglio, ma io sto vivendo questa, quindi il passaggio non è proprio così leggero, ecco. Grazie Paolina, grazie, ma só avere questa coscienza di che io oggi sono risultato di quello che ho vissuto, ma di oggi in poi io sto piantando e facendo in modo che il mio futuro sia diverso, il mio futuro dipende di oggi. Il mio futuro dipende dalla giornata, di quello che faccio oggi. Sì. Cambia totalmente la vita in una maniera proprio radicale. Ogni piccolissima decisione dal rispondere in un modo, dall'insultare quello che ti taglia la strada in macchina, che sono cose piccole, ma te la cambia già da quelle, proprio te la cambia già dalle cose piccole alle cose grandi, quindi è un regalo immenso questa dottrina, immenso. È vero, è vero. E la conferenza di ieri, per chi non ha potuto accompagnare online, entrate su YouTube, guardate la conferenza di ieri, perché più che mai è così attuale, attualissima il tema che Ale ha abordato, ha messo davanti a noi, perché stanno facendo di tutto per togliere la nostra luce, la nostra serenità. E sono così sottili gli avvenimenti che noi, se ci lasciamo trascinare della vita quotidiana, delle sue difficoltà e di quello che un altro ci fa, di un torto, di una risposta mal data, no? Mal detta. Quindi voglio dire che io devo essere molto presente oggi. Io non posso essere distratta, io non posso lasciare il mio spirito agire con impeto, con una cosa che è l'impeto. Non posso lasciarmi più agire con l'impeto, con istinto. Perché io devo essere presente, non posso più pensare una cosa, parlare un'altra e fare ancora un'altra. Corpo per spirito e spirito devono essere unisono, devono andare insieme. Ma se io faccio una cosa pensando in un'altra, se io sto svolgendo un lavoro pensando in un'altra, se io sto con una persona e pensando in un'altra, se io sto num pranzo e parlando con un'altra che non è lì, parlando... Gente, queste sono le distrazioni che allontanano la trinità della nostra armonia, facendo con che io entri in un cerchio di ansietà e esca da quello che è il mio scopo. E di distrazione. Esatto. È proprio una questione di... distrazione. Sì. È faticoso, perché bisogna sempre essere sul pezzo, nel senso continuamente riprendersi, però bisogna anche dire che i risultati ci sono, grandiosamente ci sono proprio in una maniera lampante. Sì. Io sono felicissima quando ascolto qualcuno che dice ce l'avevo potuto fare, la sto mettendo tutto, la sto facendo, perché è possibile, ma dobbiamo stare molto attenti, stare presenti, non lasciarsi trascinare, perché basta poco.
Ok, stiamo già alla fine, non finiremo tutto, ma il nemico sapere. Vedi come è mano? C'è un'altra manina alzata. C'è Giancarlo. Ok, Jean? Mi sono atrofizzato il braccio. Ah! Già, io non ho visto perché io rimango solo con un quadratino nullo qua davanti a me. Scusa. Allora, no, volevo aggiungere, adesso non mi ricordo su quale libro che ho tradotto, si parlava anche di preghiera riflessa, che è una cosa che mi ha lasciato allibito quando l'ho tradotto, perché in realtà questo dimostra ancora di più che ogni preghiera non va persa, ma va da qualche parte e viene dirottata nella direzione in cui deve andare. Parlando di reincarnazione, che era l'argomento che stavate affrontando, secondo me c'è un presente che deve essere vissuto al massimo e c'è un futuro che sarà quello che noi vorremmo, per cui accettare tutto quello che ci succede non è facilissimo, ma è probabilmente fa parte delle prove che noi dobbiamo fare. Quello su cui io direi che è bene anche soffermarsi, parlando di riforma intima, è di andare a osservare se i nostri comportamenti hanno dei riflessi nelle nostre vite passate, i nostri famosi archivi, no? Perché è lì dove noi abbiamo le nostre ancore che ci tengono ferme su delle posizioni che sono quelle che non ci permettono di uscire dalla nostra, di vivere i presenti in maniera più libera e in assoluto. E tutto qua. Bravissimo Gian, bravissimo. Hai visto che questo libro, come è importante lo studio, come è stato validissimo la traduzione? Grazie, grazie. Quando ho detto Gian, per l'amor di Dio, mi traduce questo libro perché dobbiamo proprio studiarlo. Ci porta dei ragionamenti e tocca in tutti gli argomenti della spiritualità. Come hai ben detto, la vita presente è quella più importante, è per questo che si chiama presente, è un regalo. È un regalo che ti offre la spiritualità, è un regalo. Quindi siamo già a 52, manca poco. Non lo so se l'avversario, l'Europa e l'Oriente costituiscono un vasto campo di aggressione e terrorismo, a eccezione delle repubbliche democratiche che si vedono costrette a importanti programmi di riarmo di fronte ao malocchi dell'estremismo. Cos'è un malocchi dell'estremismo? Anche qui dobbiamo soffermarsi, che sono esattamente quelli Dio che in quel periodo di Canaan, come ho preso nota, che si facevano questo Malocchi era un dio Amonitas, ossia o un dio o un demonio, un demone, na tradizione cristiana e cabalistica. Era dove loro facevano le offrende dei bambini vivi, offrivano in sacrifici questi bambini a questo dio Maloch. E lì a Canaano, non lo so se in italiano è Canaan, nell'anno di 1900 il popolo amoreo, no? Che facevano questi sacrifici a questo dio Maloch, che se non mi inganno c'è anche su Cinema di Torino, Museo del Cinema, c'è una rappresentazione di questo dio Maloch che aveva il corpo
no? Di umani, la testa di animali, la testa di leoni o la testa di un bue. E lì aveva il corpo di umano con un buco sulla pancia dove si buttavano questi bambini a bruciare. E questo anche nelle isole che, come si dice, del Pacifico, si vede ancora questa divinità che esisteva in quel periodo, no? Che già viene ancora da 1900. Che questo estremismo, questo assurdo di questa divinità è stato cancellato dopo che, che sono arrivati dei, come si dice, israeliti, no, sono arrivati, come si chiamano loro, gli ebrei. Quando è iniziato ad arrivare degli ebrei, in quel periodo lì, nel Vecchio Testamento, Dio ha detto a Mosè che doveva proibire questa manifestazione, era vietato questo culto, tanto che il divieto a questo culto, a questi sacrifici, sono stati messi nel Levitico 20, versicolo 2 e 5. Sono andata a cercare e lì la Bibbia, nel Vecchio Testamento, Dio ha ordinato che gli ebrei agli ebrei era espressamente vietato cultuare questi Dio Moloch. E quindi anche questo fa parte di un periodo della storia che non lo so, come si dice, come continuavano a fare questo culto, ma comunque è esistito perché lui ha messo qua e che noi, per dimostrare quanto noi eravamo ancora primitivi, pensando che come l'indigena, che quando uscì di un guerriero deve mangiare il suo cuore caldo, doveva mangiare il suo cuore caldo, perché lì gli dava potere. Ok? Quindi questi sacrifici, per fortuna, non abbiamo notizia che oggi esista e mi auguro che non esista proprio. Che almeno questo noi siamo passati avanti nella storia dell'umanità, perché tutto l'altro continuiamo a ripetere gli stessi errori, no? Dove sono i valori morali dell'umanità? Vediamo lì che si parlava dell'inizio di una civilizzazione, ma allo stesso tempo avevano questo assurdo dell'estremismo di questi sacrifici. Le chiese sono imbavagliate da ingiunzioni di ordine economico e politico, questo sappiamo e è chiaro a tutti. È inutile anche dire questo coinvolgimento politico della Chiesa, politico e economico, in tutta la storia dell'umanità fino ad oggi. Solo lo spiritismo, prescindendo da tutte le garanzie terrene, fa lo sforzo tremendo per mantenere accesa la luce della fede in questa fragile barca dell'uomo ignaro del suo glorioso destino. Questa fragile barca che è la nostra reincarnazione, ignaro del suo glorioso destino. Perché? Perché noi sappiamo che siamo nati per vincere, per evolvere, per arrivare a essere un essere di luce. Perché volendo o non volendo, indipendente do tempo che passiamo noi per evolvere, noi siamo usciti dall'atomo e siamo destinati a diventare arcangeli. Quanto tempo ci vorrà? Noi non lo sappiamo, ma comunque qui lui dice, in questa fragile barca dell'uomo ignaro del suo glorioso destino, una barca che minaccia di tornare alle correnti della forza e della violenza, ossia tornare novamente a reincarnare in condizioni peggiori, in condizioni di un mondo ancora in evoluzione, di ritornare questa barca
della reincarnazione, che a barca sarebbe il nostro corpo, la nostra reincarnazione, di rovesciare questa barca e ritornare a un mondo primitivo, non per castigo, ma per una necessità ancora evolutiva di riprendere la strada, non perdendo o conoscimento che abbiamo, perché nosso cervello non si zera, non azera, ok? Conoscenza non si azera, ma per andare lì a comprovare ancora più gravemente il dolore e la difficoltà della vita. Va bene? Abbiamo finito. Oddio, non pensavo che ci fosse tanto da dire in questi... Siete già con la testa gigante di tutto questo, ma va bene. Fare da casa, sono più silenziosa e riesco a partecipare meno. Vengo qua alla casa di Biela, sembra che ce l'ho un sacco di filo collegato sulla testa, ma va bene. Ok, amici. Tutto bene? Sì, sì. Tutti bene? Tutti bene, grazie. Brava Caterina. Ok, bravi gli spiriti che stanno qui a... A intuire. Cultura, ok, ci fermiamo qui, continuiamo prossima settimana, riprendiamo, abbiamo ancora almeno due lezioni, 3, e prossimo anno già iniziamo con libro nuovo, penso che la prima settimana saremo ancora con questo studio, ma logo dopo abbiamo un libro bellissimo che faremo, che è importantissimo. Adesso vi lascio in sospeso, ma metto la nostra preghiera finale. Ok, Mario? Eccomi. Grazie. Preghiera alla fine della riunione. Ringraziamo gli spiriti buoni che sono venuti qui per comunicare con noi. Li preghiamo di aiutarci a mettere in pratica le istruzioni che ci hanno dato e di fare in modo che ognuno di noi, uscendo da qui, si senta fortificato nella pratica del bene e dell'amore verso il prossimo. Desideriamo pure che queste istruzioni siano di vantaggio per gli spiriti sofferenti e per quelli ignoranti o viziosi che hanno potuto assistere a questa riunione e sui quali noi invochiamo la misericordia di Dio. Così sia. Così sia, grazie.